Prima edizione di Sardinian Day, manifestazione voluta da Taste of Sardinia. Bruno, una manifestazione quanto mai attesa nell'isola. Voluta e sofferta, no? Perché veramente con pochissimo tempo a disposizione siamo riusciti a montare veramente un evento unico, no? Il primo che spero che sia il primo di altri eventi del Sardinian Day, proprio per portare la qualità del cibo, la qualità dell'artigianato, la qualità anche del turismo enogastronomico, perché il cibo racconta, no, la cultura sarda e dunque per attirare il turismo bisogna far conoscere la nostra cultura enogastronomica. È quello che noi vogliamo spingere e far conoscere, non ai sardi, ma fare uscire questo messaggio ovunque. Ecco, è la prima manifestazione organizzata dagli stessi operatori, da coloro che lavorano nel terreno. Assolutamente, perché io mi occupo di turismo enogastronomico, no? Progetto percorsi e dunque per me questo è molto importante, venire a conoscenza anche di tutti gli aspetti dell'enogastronomia, come si fa il filindeu, come si fanno i dolci particolari e tutto quanto, ed è un assorbire tutte le competenze, no, di chi lavora per poi trasmetterle ai turisti e per attirare turismo in tutte le stagioni, perché l'enogastronomia ogni periodo dell'anno ha una sua eccezionalità. Tantissimi sardi fuori dalla Sardegna ci stanno guardando con interesse perché questa Sardegna è sempre più bella. Certo, ma noi sul turismo delle radici ci puntiamo molto, perché stiamo aspettando chi vuole tornare in Sardegna, no, a rivivere, no, i loro genitori, i loro nonni, magari si sono dimenticati, non ci credo che siano dimenticati, ma se ne fossero dimenticati noi li risvegliamo, no, il gusto della Sardegna. Speriamo, ma anche con l'Anno Santo è una grande opportunità, no, che vengano e rimangano anche un mese da noi e così rivivono tutte le tradizioni che hanno lasciato quando sono partiti. Speriamo che ritornino al più presto. Oggi una vetrina per tutti coloro che vogliono sapere come è cresciuta la Sardegna in questi anni. Assolutamente sì, li aspettiamo tutti quanti veramente per fargli rivivere, no, tutte le emozioni dei loro avi, dei loro parenti, dei loro genitori, dei nonni e di tutti quelli che hanno lasciato in Sardegna.